Di Gianluca Braschi, sì, la dolcezza è stata. Sì, la dolcezza è stata. È stata una dolcezza spaventosa che ti ha rapita a noi, ai nostri madrigali, ai madrigali nostri impenitenti, incompiuti, a quei lunghi cammini fin sull'orlo dei burrati, su cui tu ti affacciavi a divinare i nomi delle piante, i nomi tutti dei fiori ad uno ad uno, i nomi dei petali perfino, degli istanti perfino ad uno ad uno che restano da qui, a quel grande tuffo nel vuoto, ad occhi chiusi. È stata lei, sublime e poi tremenda, È stata lei che ti ha strappata al clavicordo nuovo, a fatica comprato e abbandonato troppo presto, così, agli accordi di settima minore, di tredicesima, alle stelle, ai picchi silenziosi e innevati che tanto amavi e ti hanno ricambiata. Siamo tutti strappati a qualche cosa, siamo tutti rapiti a qualche d'uno, intrappolati in un'intercapedine fatale tra gli eventi, nell'interstizio tra quell'altra o l'una delle vite degli altri, che a mano a mano sordo ci allontana come i lembi di un taglio, uno sberleffo sanguinoso e profondo che si allargano. Io già me l'ero immaginato, mai saranno risanati quegli sfregi, saranno ristuccate quelle crepe, e la tua casa vuota, abbandonata, triste e ingrigita, come una cassa tonda di arcigliuto, natica o tetta, svirgolato ed assente, che non ti aspetta più, che più significa niente per te. All'angolo di questa via in salita, un tempo rifiorente di susini, seppure avvolta ancora da un abbraccio fintamente affettuoso di oleandri, non mi risuona più se passo accanto del cozzo di stoviglie, delle porte che sbattono e finestre, delle voci di tutta una famiglia pomeridiana, ormai prossima al desco, tutt'attorno a una radio, a una tv, ma pure mi ridice che qualcosa c'è stato, e non c'è più, che qualcosa è strappato a qualcos'altro, che qualcuno è rapito a qualcun altro, ma già me l'ero immaginato io, non avremmo suonato insieme più noi quella musica.